La mia gara di Charles Bukowski Guardo i fantini che riscaldano i cavalli e uno solo vincerà la gara gli altri perderanno ma ogni fantino deve vincere qualche volta in qualche gara e abbastanza spesso o non farà più il fantino è come uno di noi davanti alla macchina da scrivere stasera o domani o tra una settimana o il mese prossimo come le donne di strada che provano a venderla per il loro magnaccia e devono venderla abbastanza spesso o non faranno più le donnacce e anche noi dobbiamo farcela abbastanza spesso o saremo puttane che non vendono ma a me piacerebbe un pizzico in più di calore e gentilezza in questo mondo sono diventato uno scrittore ma da ragazzo avevo l'incubo di diventare l'idiota del villaggio giacevo a letto immaginandomi uno sconsiderato idiota che studia il modo di ottenere cibo e simpatia a buon mercato in un metodico miscuglio di troppo poco amore e sforzi troppo scarsi qualcuno direbbe che è proprio questo che ho ottenuto grazie a tutti i nostri spettori di troppo amore